Una delle nuove accessorie preoccupazioni che riguarda l'agricoltura, in particolare l'olivicoltura lucana e pugliese, apulo-lucana quindi, no? È un provvedimento ultimo che ha a che fare con l'olio extravergine di oliva. L'abbiamo letto qualche settimana fa, però ci è parso opportuno approfondire questo argomento. In che cosa si sostanzia? Nel fatto che viene riconosciuta la possibilità di avere olio extravergine di oliva anche da paesi non europei, averlo qui, importarlo qui, con evidentemente qualche problema anche per le produzioni europee, specialmente dell'Europa del Sud. Con me c'è Pier Giorgio Quarto, che ogni tanto chiamiamo per capire bene che cosa, sotto questo aspetto, che cosa succede. Pier Giorgio Quarto è il presidente regionale della Coldiretti. Benvenuto. Grazie. Quarto. Grazie. Cerchiamo di capire un po'. Il provvedimento intanto che cosa prevede? Ma il provvedimento è un provvedimento che purtroppo voleva attuare qualcosa che ci faceva tornare indietro di 20 anni. Noi abbiamo fatto un lavoro straordinario in quest'ultimo periodo per caratterizzare le nostre produzioni, quindi la nascita dell'olio extravergine d'oliva, ormai chiamato olio Evo, che è un acronimo e un diminutivo di olio extravergine di oliva, ha due parametri fondamentali per essere chiamato olio extravergine. Uno è quello chimico, che quindi si analizza chimicamente, che va a verificare i due valori fondamentali, quello dell'acidità e quello dei perossidi. Un altro valore invece che mette in campo la distintività, mette in campo i profumi, gli odori, i sapori, che sono legati direttamente al territorio e quindi cambiano da un territorio a un altro e fanno dell'Italia il più importante numero di varietà olivicole. Si parla di circa 500 varietà olivicole in tutta Italia, sulla caratteristica della biodiversità dei nostri olivi. Parte dal presupposto del cosiddetto panel test, che è praticamente una commissione che va a analizzare proprio le caratteristiche, i profumi e che l'olio non deve avere i difetti. Questa commissione voleva mettere in discussione praticamente quello che oggi è alla base dell'origine della produzione e della qualità della produzione, che poi automaticamente crea anche le condizioni per garantire il consumatore di comprare un vero olio extravergine d'oliva. Attualmente le cose come stanno messe? Cioè, questo provvedimento è entrato in vigore o no? No, attualmente questo era un rischio, non è entrato in vigore, quindi per fortuna insomma, la situazione è attenzionata e siamo riusciti a non farlo entrare. Si voleva sicuramente far entrare questo provvedimento perché avrebbe consentito a tantissimi oli che vengono da altre parti dell'Europa o da altre parti del mondo di poter essere considerati olio extravergine d'oliva. Il panel test garantisce anche moltissimo dal punto di vista delle frodi, perché noi sappiamo molto bene che chi agisce in maniera fraudolenta poteva senza il panel test camuffare questi oli e farli diventare olio extravergine d'oliva. Ecco, anche perché ovviamente nessuno mette in dubbio la qualità degli oli dell'area del nord dell'Africa, dell'area mediterranea, però attenzione, è diverso rispetto all'Evo, quindi all'extravergine di oliva, così come è codificato e analizzato e così come sono le direttive per quel che riguarda l'Europa. Ci avremmo rimesso molto? Avremmo rimesso tutta la distintività dell'olivicoltura italiana. L'Italia deve su praticamente tutti i prodotti italiani, ma anche in particolare sugli oli extravergine d'oliva, difendere questa distintività, questa diciamo vocazionalità e questo legame diretto al territorio che fanno dell'Italia e del cibo italiano l'eccellenza agroalimentare italiana. Per fortuna oggi stiamo vincendo una battaglia fondamentale, nel senso che anche l'industria torna a pensare come pensa l'agricoltura, nel voler ricomprare i prodotti italiani e li voler mettere veramente il vero brand Made in Italy, partendo dalla produzione e poi partendo per la trasformazione e la commercializzazione. Sono degli effetti fondamentali che dobbiamo difenderci anche a livello comunitario. C'è stato di recente, si è chiuso forse proprio qualche giorno fa, il Cibus a Parma, che è quello del cibo e dei prodotti. Eravamo anche presenti lì come Basilicata, ci siamo fatti valere?
Beh, ci siamo fatti valere, il Cibus ha confermato un evento mondiale straordinario, c'è stato un flusso di persone straordinarie, ma moltissimi buyer, moltissime persone interessate al prodotto italiano, quindi anche dal punto di vista dell'olio, l'olio si è presentato con le eccellenze della Basilicata, erano presenti quasi tutte le aziende che hanno anche partecipato al premio regionale, quindi è una vetrina importante che la Basilicata non è mancata, perché ha delle aziende che ormai con i giovani sono in grado di dimostrare di essere innovativi, ma nello stesso tempo di valorizzare le tradizioni dei nostri territori. Quarto, chi è che sta apprezzando di più questa progressione nel campo della qualità che in particolare la Basilicata ma anche la Puglia stiamo facendo? Beh, diciamo che i consumatori all'estero ormai guardano il cibo italiano come l'eccellenza, noi dobbiamo saperlo valorizzare ancora meglio. Faccio un esempio su tutti, il vino, che è una delle filiere più conosciute e in grado di rappresentare l'Italia, ma ancora il percorso è ancora molto lungo. La Francia, producendo meno dell'Italia, guadagna più del doppio dell'Italia. Questo perché? Perché sa raccontare una storia che viene da lungo tempo, sulla storia vitivinicola francese, e su ogni varietà di vino che mette riporta sempre effettivamente il luogo d'origine di quel vigneto e riporta sempre il grande blason della Spagna, della Francia. Noi dobbiamo fare la stessa cosa sulle nostre produzioni, perché le nostre produzioni hanno bisogno di andare sui mercati con un racconto che sia un racconto vero, che sia in grado effettivamente di far vincere la distintività delle nostre produzioni e portare ai consumatori quello che oggi si aspetta un cittadino del mondo, di assaggiare un cibo o di bere un prodotto italiano che identifica un territorio e che in quel caso è un'eccellenza ed è una sicurezza alimentare. Quindi il cibo come il vino, come l'olio sicuramente devono essere di grande qualità, però devono anche essere raccontati per bene, perché il consumatore non è solamente colui che prende e beve il buon bicchiere di vino, è anche colui che vuole immergersi nella storia, certo. È così? Questo è alla base. Oggi per vincere sui mercati bisogna avere una capacità di un racconto vero che testimonia la capacità innovativa che i giovani oggi fanno immettendosi in un'attività agricola, ma nello stesso tempo raccontano le tradizioni, la storia, il legame col territorio, i profumi e i sapori che sono effettivamente una caratteristica vincente per i mercati che può contraddistinguere la nostra agricoltura. Le prossime tappe di Coldiretti lungo questo percorso? Ma noi stiamo facendo un lavoro straordinario, abbiamo appena fatto qui in Basilicata, andando nella piazza di Bari, quindi della Puglia, il più importante villaggio dove hanno bellissimo, tra l'altro, partecipato 600.000 persone, quindi un numero straordinario, numeri che ci ha dato la Questura, che ha dimostrato effettivamente e abbiamo voluto dimostrare ai consumatori, ai cittadini cosa significa mangiare italiano, cosa significa pasta fatta dal senatore Cappelli, cosa significa una carne che viene praticamente dai nostri allevamenti di Podolica o comunque da allevamenti di Chevrolet nati in Italia, allevati in Italia e macellati in Italia, quindi ritornare a una filiera vera che racconta tutto il percorso della zootecnia, e ha dimostrato che questo tipo di discorso avvicina l'agricoltura ai più importanti salotti delle nostre città e questo riscopre il valore oggi dell'agricoltura, un valore voluto dai cittadini, voluto dai consumatori, e per fortuna oggi anche si riavvicina in maniera importante a pensarla nello stesso modo anche l'industria. Bene, quindi tranquillizzati sull'evento che era stato paventato, non si è più verificato, non esiste più questo discorso dell'olio extravergine di oliva di altri territori che non siano quelli comunitari, con le nostre caratteristiche specifiche, possiamo stare tranquilli, così non torniamo nel Medioevo. Se avessimo fatto quello forse avremmo fatto un passo indietro. Grazie Pier Giorgio Quarto, Presidente regionale di Coldiretti, e per quel che riguarda noi, come al solito, alla prossima.